Presidente, uno scudetto, il primo della storia! Siamo campioni d'Italia! Presidente, a caldo questo scudetto! È una cosa meravigliosa! Grazie, grazie! Abbiamo aperto tante partite, ma finalmente abbiamo vinto! Perugia regna! Presidente, questa è la prima volta nella storia di Perugia il maschile! È la prima volta, ma ne voglio di più! Perugia regna! Siamo all'inizio!